Gremito il Teatro Fenaroli a Lanciano per la cerimonia del premio Il Frentano d'Oro, attribuito quest'anno ad un lancianese doc, il violinista e direttore d'orchestra di fama internazionale Massimo Spadano. A consegnare il premio è stato Luigi Skips, anch'egli premiato in passato, ed a fare un ritratto del maestro Spadano è stato Andrea Tenaglia, direttore artistico dell'Estate Musicale Frentana, mettendo in luce non solo i meriti professionali, ma anche le qualità dell'uomo. Il premio fu istituito dall'indimenticabile Ennio De Benedictis e l'associazione, oggi presieduta da Stefano Graziani, porta avanti l'iniziativa con impegno e garantendo continuità all'iniziativa, come ha detto la figlia di De Benedictis, Manuela, che ha sottolineato la necessità di proseguire l'avventura del Frentano d'Oro mantenendo il livello qualitativo e di principi cardine. Il sindaco Filippo Paolini, riconoscendo il valore ed il prestigio della manifestazione, ha auspicato che il Frentano d'Oro possa raggiungere la fama e la notorietà che merita, tanto da essere equiparato al più famoso Ambrogino d'Oro. Spadano ha dedicato il premio ai genitori, alla sua famiglia ed ha ricordato l'importanza della cultura. Riprendendo le parole di Lanzetti, un popolo senza cultura, e la cultura ha un prezzo purtroppo, perché la cultura non genera soldi, non fa bitcoin, non dà gas né petrolio, però non se ne può far meno. Se rinunciamo alla cultura, possiamo rinunciare al gas, adesso lo faremo, ma la cultura no. Quindi scommettete, politici, tutti sempre sulla cultura, è la cosa più importante, è il nostro futuro, la nostra identità e la cultura, solo quello ci abbiamo, l'unica cosa che rimane, se ci avete fatto caso, noi andiamo via. Cosa rimane di noi? Un mucchietto di cenere. Gli oggetti, il gas, il bitcoin vanno via. La cultura ce la portiamo dietro da migliaia di anni. È l'unica cosa che ci rimane. A conclusione, il maestro Spadano ha reso un omaggio al compositore abruzzese Michele Mascitti, eseguendone alcuni brani insieme alla clavicembalista Roberta Bucco.